Ciao a tutti amici di Zamba Passi L2 Orsetti Gommosi. Oggi vi farò vedere tutti i miei slime super glamour. Allora, c'è questo slime super fluffoso con stelline e glitter argentati. Eccolo qua. Ed è rosa, super bello. È tra i miei preferiti. Scrivete giù nei commenti qual è il vostro preferito. Poi c'è questo verde, eccolo, che non mi piace tanto. Eccolo qua. Bello, eh? Non è tanto bello. È il colore del vomito. Ok. Poi c'è questo. Anche questo super glamour, super bello. Forse l'ho riempito un po' troppo. È con i cuori rosa e con glitter argentati. Anche questo è super fluffoso. Poi c'è questa pasta Schifidol verde, la nuova formula di tanto tempo fa, cotonosa ed è anche super nevosa, ti lascia il ghiaccio. Le mie mani sono con tutto il ghiaccio sopra. Devo dire, questo non è che mi piace tanto, però dobbiamo vedere. Allora, c'è anche questo, non lo riesco più ad aprire. C'è questo Cotton Sugar Nemito Slime ed è cotonoso, guardate, con i pezzi, con dei glitter. Poi è viola, super bello, super glamour. E ci sta anche, aiuto, questo qua, con questo, lo Spectrum, questo qua, che fa le bolle, bellissimo. E anche questo che si sta un po' indurendo e brilla al buio, credo. No, non brilla al buio, perché lo devo lasciare molto al sole. Però ho paura che si secchi. Allora, poi c'è anche questo, che è quello che abbiamo fatto insieme, ve lo ricordate? Sì, nell'altro video con lo slime. È diventato più soffice dell'altra volta e molto meglio, è davvero molto meglio. Eccolo qua. Poi c'è. Ah, questo qua della zucca di Halloween, che non lo tiro fuori perché si è un po' appiccicato, infatti è molto appiccicoso, quindi lo prendo un attimo. Ecco, infatti mi è già rimasto appiccicato, però vabbè, eccolo, sembra, come dire, catrame, esatto. Mi è restato appiccicato alle mani, benissimo. Però questi erano tutti i miei slime. Iscrivetevi al canale per entrare pure voi a far parte degli Zompapassi L2 ed essere un orsetto gommoso anche voi. Ciao!